Il tempo è stato, e sempre sarai, il pilastro della mia esistenza. Forse dire che incerirvi le persone che sia, sempre stato, pare scontato. Ma forse nulla è scontato, realmente in questo mondo. Chi ti conosce sa, che la tua è un'anima pura e gentile, sempre disposta a fare di tutto, per chiunque ne avesse bisogno. Una persona colpa, poetica, talentuosa, altruista, generosa, buona come pochi, un'artista, uno struttivo, un sognatore. Mi hai sempre spronato a dare il meglio di me e ad inseguire sempre i miei sogni, anche se ora il mio unico desiderio sarebbe quello di riverti qui con me. Voglio prometterti che non dimenticherò mai i tuoi insegnamenti e che ora è sempre sorreggiosa di dire al mondo di essere tua figlia. Chi ha meravigliato, no? Grazie a te.